Hello Kitty Hello Kitty, crema frappe, tragole, compagno e bignette, ogni giorno ci divertiamo qui con te. La re, lai, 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 lai. Il villaggio si stagnerà, musica e colore farà, argomento e spenderà, che felicità. Hello Kitty, crema frappe, tragole, compagno e bignette, ogni giorno ci divertiamo qui con te. hello kitty sta pulendo casa spolvera per bene in ogni angolo oh c'è qualcosa sotto la sedia ah è un libro su halloween gli altri amici si stanno riposando davanti alla casa di my melody hello kitty li raggiunge hello kitty parla ai suoi amici della festa di halloween c'è una zucca vicino al campo di grano basumaru raccoglie la grande zucca con rami e foglie my melody va a raccogliere la zucca che stava coltivando e anche hello kitty ha coltivato una bella zucca sul tetto di casa sua si innamorò il prepara la festa per halloween che si terrà nella sua taverna e intanto faranno una gara di zucche gli amici confrontano le loro zucche per decidere chi ha coltivato la più grande quale sarà la più grande di tutte anche pom pom purina ha portato una zucca enorme la metti in una scatola a molla ed ecco un po' pom purin che vola via insieme alla zucca matumaru ha portato la zucca con i rami ancora attaccati Alla fine gli amici sono tutti riuniti Sinamorol misura le zucche La zucca di Maimelodi è veramente gigantesca Ma wow! È la zucca di Matsumaru la più grande Gli amici cominciano a scavare le zucche per Halloween Sinamorol distribuisce alcune candele da mettere dentro le zucche Ora c'è una zucca di Halloween nella casa di ognuno Matsumaru indossa il suo costume da Halloween Sembra un bellissimo principe arabo Chi ci sarà sotto quel mantello rosso? Oh! È bon bon purin! Sinamorol ha preparato caramelle da distribuire alla festa Il terribile Matsumaru arriva a prendersi le caramelle Qualcun altro è già arrivato Matsumaru vuole altre caramelle Un altro amico bussa alla porta È pom pom purin! Maimelodi è vestita come un bellissimo angioletto Hello Kitty col suo costume nero è molto elegante Pom pom purin e Matsumaru mangiano le loro caramelle di Halloween Anche Hello Kitty e Maimelodi sono venute a prendersi un po' di caramelle Sinamorol offre delle collane di caramelle a Hello Kitty e Maimelodi Pom pom purin e Matsumaru si nascondono per giocare uno scherzo ai loro amici Oh no! Hanno rubato le collane di caramelle di Hello Kitty e Maimelodi Si innamorol è arrabbiato Ma chi è che si nasconde sotto quel nero cappello da strega? È una strega con un lungo naso appuntito che vola nel cielo Pom pom purin e Matsumaru stanno ancora mangiando le loro caramelle Ma d'improvviso le caramelle di pom pom purin scompaiono Le ha prese la strega La strega ha punito i due amici avidi e golosi Ma sarà proprio una vera strega? Sìììììììììììììììììììì operators Quaggiù, fiocco rosso natale fu, al villaggio vieni anche tu, vieni anche tu. Hello Kitty, dolce tu sei, vieni qui a cantare con noi, al villaggio festa sarà con gli amici tuoi. Hello Kitty, crema cappè, fragole, compagno e bignè, ogni giorno ci divertiamo qui con te. La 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 la, la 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 la, il villaggio si segnerà.